farò seguire il principe Zaffiro nelle sue vacanze. Ma non posso farci proprio niente, accidentaccio! È un ordine del Granduca Gerolamo. Ah, sta arrivando quel piccolo angelo. Qui dentro c'è un folletto. Un folletto in una conchiglia. Sì, mi avevano rinchiuso qua dentro. Vi ringrazio di avermi salvato. Dice di venire da una lontana isola del sud e di essere stato trascinato fin qui, sempre chiuso nella sua conchiglia. Come si chiama tuo padre, piccolo folletto? Si chiama Genio. Eh? Hai detto Genio? Ma non è lo spirito della lampada magica, quello delle favole delle mille e una notte? Prima stava nella lampada, ma ora è vecchio, preferisce vivere su un'isola dei mari del sud. Ah, il genio della lampada magica, ah, notizie interessanti. Ho sentito dire che la lampada magica esaudiva ogni desiderio. Sta zitto! Mio padre esaudiva ogni desiderio di chi possedeva la lampada magica, ma ha smesso di farlo. Ma siccome mi avete salvato, gli farò esaudire i vostri desideri. In cambio vi chiedo una cosa sola. Se vi farò avere ciò che desiderate, mi promettete di riportarmi a casa? Cioè, voglio dire, nell'isola dei mari del sud. Mio padre non mi vede da un sacco di tempo e sarà preoccupato. Ho sentito un rumore. Quello è... Ci credi, Choppy? Io sì, è tutto, Ciro. Io credo che abbia raccontato un sacco di frottole. Mi sa che ho bugiato. No, ciò che vi ho detto è vero e te lo dimostrerò se mi porterai a casa. Non me la sento di credere alle sue parole. Zaffiro, quel poveretto mi fa pena. La cosa non mi riguarda, tienilo tu! Zaffiro, aspetta! È il genio della lampada magica, esaudisce ogni desiderio. Perciò se riesco a prendere quel folletto... Che fate, barone lì? Salve, altezza, passavo per caso io. Bugiardo! Così imparate a mentire! In realtà passavo per venire al vostro castello. Allora andateci di corsa! Certo, altezza! Aspettatemi, vengo con voi! Questo Zaffiro è davvero uno stupido. Non mi è piaciuto, Zaffiro, è stato veramente senza cuore. Non preoccuparti, folletto. Ti porterò io a casa tua in quell'isola dei mari del sud. Aspetta, piccolo, non andare a largo, dammi quel folletto. Non ci penso neppure. Tanto peggio per te, adesso io... Ehi, come mai siete tornato indietro? È veramente pericoloso per i piccoli giocare con le barche, io... Choppy, torna a riva! Choppy, mi senti? Torna, ho detto! Hai detto che non credevi alle sue parole. Fermati, non essere sciocco! Non riuscirai a raggiungere quell'isola! Che testardo! Ascoltami, Choppy! Nel mare ci sono i pescecani che mangiano gli uomini e le balene e altri animali mostruosi! Ora vedrai! Vuoi lasciarmi solo? Ascolta, Choppy, io vorrei tornare a casa. Ti ci porterò, però non puoi stare nel mio castello. Choppy è davvero ospitale. Non voglio tornare, lasciami andare via. Il pesce cane. Attento, Choppy, scappa! Aiuto! Tieni! Cercherò di aiutarti! Eccola, Ciro! Mamma mia, quanti sono! Se ne è venuto un intero frasco! Evviva, sono salvo, forse ce l'ho fatta. Chissà se questa è l'isola dei mari del sud, chi lo sa.
Ehi, ma quella mi sembra una balena. Choppy, quella non è un'isola, è una balena. Balena? Credevo fosse un'isola del sud. Aiuto! Vieni, prendi l'ancora, Choppy. L'ho mancato. Tagliare la corda, ma non posso abbandonare ciò. Un'isola? Mi canterà contro un'isola! Non si arresta neanche sulla terraferma! Devo riuscire a fermare! Che c'è laggiù? Una nave! Ehi, del vascello! Che bella luce, ragazzi! Ma non è un dinosauro, è una roccia! Aiuto! Aiuto, Zaffiro, non so nuotare! Aggrappati alla mia mano, Choppy! Non ci arrivo! Ora riesco a toccare il fondo. Come mai? Anch'io tocco, Che sarà, Zaffiro? Riesci a spiegarti questo mistero? Guarda! Che cosa sarà, secondo te? Non saprei. È una manta volante, Choppy! Prendi forte! Eccone un'altra! Thank you.
c'erano le impronte delle scarpe di Choppy. Choppy, sono io, Zaffiro! Dove sei, Choppy? Che strano, le sue impronte finiscono su questo sferone roccioso. Non sarà mica... Ti do il benvenuto. No, sono io il capo. Non gli della retta, qui comando io qua. Mi pare di capire che volete qualcosa da me. Sì, ti preghiamo, aiutaci. Come posso aiutarvi se non conosco il pericolo che vi minaccia? Quell'uomo vuole mangiarti. Accidentaccia. Vedo le impronte di Choppy, deve essere su quest'isola. Choppy, sono io! Sono Zaffiro! Oh, Zaffiro! L'ha preso il gigante! Vediamo un po'. Dove sta? Ora posso scappare! Com'è grande! Non riuscirò mai a vincerlo con mezzi normali. Oh, eccolo qua! Non posso andare più oltre! Zaffiro, esci di là, se no il gigante ti ucciderà! Accidenti, quello fa crollare la montagna! Ecco cosa farò! Devo andare da quelle rane che ho conosciuto prima. Solo loro possono aiutarci! Permettete una domanda? Vi aiuterò contro il gigante se dite dove avete preso il veleno. Le sbagliamo dalla rana di una pianta! Ne avete ancora di quelle radici? Sì, certo! Certissimo! Allora, statemi bene a sentire. Vi metterete in bocca un po' di veleno e lo sputerete addosso al gigante. Nella nostra bocca? Certo, glielo sputerete addosso. Va bene, abbiamo capito. È riuscito ad allargare la fessura.
Non voglio morire in un posto come questo. Devo fare qualcosa. Perché vi state lanci le rane, noi siamo. Eccoci saltando tutti insieme, arriviamo. Fermatevi adesso, siamo quasi arrivati, calma. Cercherò almeno di tagliarvi un dito. Credo che abbia intenzione di arrampicarsi fin quassù. Taglierò l'etera, così gli impedirò di salire. Fammi uscire, Chucky, e puoi andare. Siamo ancora in pericolo, folletto. Potremmo scappare in fretta. Tu sai bene dove stai. Ancora un straccio, davvero, uno solo. Devo uscire. Ce l'ho fatta, finalmente. Questa è la mia isola e quello è mio padre. Davvero? E allora come si spiega che lui ha un corno e tu invece no? Ce l'ha perché noi esce un corno quando ci arrabbiamo. È uscito anche a te, allora sei suo figlio. Vi prego, ora non fategli del male. Che cosa fa? Fermo, quel gigante è mio padre. Cosa? Davvero? Papà, papà, sono io, sono tuo figlio, Follettino. Follettino, sei davvero tu? Oh, caro figlietto mio. Oh, ti prenderò al volo. Ecco, folletto mio. Oh, caro papà, mi sei mancato tanto. Non vedevo l'ora di rivederti. L'ultimo tralcio si sta spezzando. Tocca a me. Sono felice di rivederti. Anch'io, papà. Questi due ragazzi sono miei amici. Sono tanto buoni e mi hanno riportato qui da te. Vi sono grato. Ero tanto preoccupato e nervoso per il mio piccolo. Allora è lui il genio della lampada magica. Oh, caro Follettino, promettimi che non andrai più sulla spiaggia a giocare da solo. Te lo prometto, papà. Non ti lascerò più. Mi dispiace tanto che tu sia stato in pensiero per me tutto questo tempo. Per gratitudine esaudirò i tuoi desideri. Ti ringrazio, non c'è bisogno che ti disturbi. Mi dispiace per il malinteso. Dispiace anche a me, però vorrei contraccambiare la tua gentilezza. Allora, genio, potresti fare in modo che Zaffiro possa essere felice? La felicità preferisco guadagnarmela da solo. Papà potrebbe liberarti da tutti i tuoi nemici. Riuscirò a sbarazzarmi di loro con le mie forze. Papà mi ha detto che un certo Nilo ti ha inseguito. Avrà voluto tendermi una trappola. Infatti ne aveva tutta l'aria. Ma non preoccuparti, siccome sembrava cattivo, l'ho trasformato con la magia in un gabbiano. In un gabbiano? Oh. Fate buon viaggio, ragazzi. Arrivederci, genio. Ritorno le sue sembianze a Nilon. Credo proprio che questa sarà stata una buona lezione per lui.
l'amore sta già nel cuore qui.